bravo bravo dai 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 bravissimo dai bravo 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 bra Grazie a tutti. Bravo, bravo, bravo. Non te lo dico un po' quanto perché non ti interessa. Adesso tu mangi perché... Meno di due ore. Basta, non ti dico qua. Non quanto parli. Allora, adesso poi devi mangiare perché sennò mangi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.